Giorgio Longo si è spento all'età di 96 anni. Era nato a Venezia l'11 gennaio 1924. Eletto come capolista della Democrazia Cristiana alle comunali del 1970, divenne sindaco alla guida di una coalizione di centrosinistra frutto dell'alleanza tra DC e PSI. Longo guidò il comune in 5 anni intensi. Tra le realizzazioni della sua amministrazione, la costruzione dell'acquedotto a Porto Marghera, quella del Palasport all'Arsenale, la creazione del primo assessorato all'ecologia. Durante il suo mandato, per ottemperare alle disposizioni della legge speciale per Venezia del 1973, grazie a un accordo con il Partito Comunista, vennero inoltre approvati i piani particolareggiati per la città storica. La carriera politica di Giorgio Longo era iniziata nell'immediato dopoguerra, dopo che giovanissimo aveva aderito all'Azione Cattolica e partecipato alla Resistenza. Figura di spicco della Democrazia Cristiana veneziana, ne fu sia segretario comunale che provinciale. Terminato il mandato da sindaco nei primi anni 70, Longo fu eletto senatore per 2 mandati, dal 1976 al 1983. Dal 1984 al 1986 ricoprì quindi la carica di provveditore al porto di Venezia. La sua morte segue di poco quella di Mario Rigo, suo vice sindaco e quindi primo cittadino nel decennio successivo, scomparso a Milano il 22 novembre scorso.